Il cenno mio di là con essi attendi Libero il barco a voi E come triste appare L'Amelio, sire, o gel, lo sposo suo Turbato il mio signor Mentre dovunque il nome suo incalito suona Quella gloria è molta Nulla è il pur Segreta, cerva, cura Opprime E donde? Allò, non più Dirò lei io la cagione Grandio, so tutto E che, so tutto Già questa soia stessa Non è sicura sino Lo segui? Il reo disegno Nell'obblessima tura I giorni tuoi minaccia Agli è di ciò che parli Altro non sai Di chi piace i nomi Che importa? Io li disprezzo Se l'arri è mio dov'è Laci nel sangue E con fami Darmi all'otto Fai Non fia Nel po' Nel popol mio Travol mi guardi E mi proteggi Io No